Il Paglio di Feltre riparte con grande entusiasmo grazie alla disponibilità che tanti volontari hanno manifestato all'Associazione Paglio Città di Feltre negli ultimi mesi. È ormai ben avviato il conto alla rovescia che porterà la 43esima edizione del Paglio di Feltre in programma dal 5 al 7 agosto. La macchina organizzativa che darà vita alla tradizionale rievocazione storica volta a celebrare la spontanea dedizione di Feltre a Venezia avvenuta nel 1404 e dunque il legame della città con la Serenissima entra nel vivo. Per contribuire a organizzare le tante iniziative e manifestazioni che da qui ad agosto vedranno impegnate la nostra associazione nel tentativo di rafforzare ulteriormente il legame tra l'evento e la nostra città. Un evento profondamente radicato nel territorio e nella storia della città ma di grande richiamo anche oltre i confini locali e che ha sulle spalle un'eredità non da poco, quella di essere stato nel 2021 il primo Paglio in Italia a svolgersi in tempo di pandemia. Domenica 8 maggio avranno inizio le varie iniziative che condurranno al clou della manifestazione con il consueto omaggio dei gruppi sbandieratori e tamburini della città, ai Santi Vittore e Corona con la sfilata storica verso il santuario e la Santa Messa al termine della quale verrà annunciato l'artista autore del drappo 2022. Oltre che con i tanti volontari, più di un migliaio quelli che ruotano attorno all'evento, l'associazione Paglio intensifica il legame con il mondo della scuola. È un piacere sottolineare la donazione che negli ultimi giorni abbiamo provveduto a eseguire a favore delle classi quinte degli istituti superiori della nostra città, delle pubblicazioni che nel 2021 illustravano il drappo dipinto realizzato da Ducarento. Un modo ulteriore per valorizzare l'opera d'arte che abbiamo avuto il piacere di ospitare e per rafforzare il senso di identità tra le giovani generazioni e la manifestazione, in particolare con i ragazzi che l'anno prossimo potrebbero allontanarsi da Feltre per seguire il proprio percorso universitario.